Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da sonnare al pianoforte. Oggi vediamo una canzone bellissima di Negramaro che è Parlami d'Amore. Bene, prima di procedere con il video io vi ricordo di iscrivervi a questo canale se ancora non l'avete fatto e di attivare la campanellina affinché riceviate le notifiche ogni qual volta esce un video nuovo. Ok, andiamo agli accordi. Bene ragazzi, la tonalità originale di questa canzone è in Si maggiore, però per facilitare un po' tutti gli accordi al pianoforte, soprattutto per chi ha le prime armi, la suoneremo un mezzo tono sopra, quindi in Do maggiore, in modo che gli accordi siano più semplici. Quindi inizia proprio con il Do maggiore, quindi Do Mi Sol, sappiamo che il Do si trova accanto ai due tasti neri qui a sinistra, Do maggiore. Poi avremo Fa maggiore, Do Re Mi Fa, Fa La Do e Fa maggiore. Un altro accordo è Re minore, Re Fa La. Andiamo indietro, troviamo il Sol maggiore, quindi Sol Si Re. E accanto il La minore, La Do Mi. Questi saranno gli accordi che troveremo in tutta la canzone. Ora vi faccio vedere come fa. Coprimi la testa con la sabbia sotto il sole Quando pensi che siano troppe le parole Dimmi se c'è ancora sulle labbra il mio sapore Quando pensi che siano troppe le paure Bene, come abbiamo visto alcuni accordi durano quattro movimenti e altri solo due movimenti. Andiamo al ritornello. Il ritornello avrà sempre gli stessi accordi ad eccezione del La minore. Quindi avremo solo Do, Fa, Re, Minore e Sol. Vi faccio sentire come fa. Parlami d'amore se Quando nasce un fiore Mi troverai Senza parole amore Parlami d'amore se Quando muore un fiore Ti troverai Senza respiro amore Ok. Poi riprende e farà ancora la strofa come prima con gli stessi accordi E restano sempre gli stessi. C'è solo una parte che cambia Quindi uno special Dove gli accordi avranno questa successione. Quindi prima La minore Poi Re minore Sol e Do Io sto usando una tastiera flessibile Quindi ogni tanto un tasto non suona bene Però si capisce Almeno spero Quindi Veniamo dal ritornello Senza respiro amore La minore Tu dimmi quante alternative vuoi Se quando parlo non mi ascolti mai Amore Fra tutte quale alternativa sei Amore Senza più Parole Senza più Fa maggiore Paure Poi fa di nuovo lo stesso giro come all'inizio Riprende la strofa E gli accordi restano sempre gli stessi. Bene come abbiamo visto anche questa era una canzone abbastanza semplice da sonare al pianoforte Io comunque vi lascio un link dove trovate il testo con gli accordi Poi altri due link per imparare gli accordi al pianoforte Ed in più la diteggiatura per entrambe le mani Se voleste accompagnarvi anche utilizzando la mano sinistra Io vi lascerò un link in descrizione Che compare anche qui E quindi potete guardare come poter fare Ciao ciao Alla prossima Ciao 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 Ciao